Penne d'Oca! Interviste agli autori condotte dai ragazzi e dalle ragazze del Friuli Venezia Giulia. Quack, quack! Buongiorno a tutti e benvenuti a Pelle d'Oca, un progetto di interviste ai protagonisti della letteratura italiana per bambini e ragazzi curato da Radio Magica Onlus, realizzato nell'ambito del programma Leggiamo 018 con il sostegno della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia e con la collaborazione di Pordenone Legge. Quest'oggi intervisteremo Marta Palazzesi, autrice di libri per bambini e ragazzi, traduttrice di sceneggiature e copioni teatrali, consulente editoriale e soprattutto vincitrice del premio Strega Ragazze e Ragazzi 2020 con il suo ultimo libro Nebbia. Marta, tra le altre cose, fa parte del Centro Formazione Supereroi, un'associazione no profit che tiene laboratori di scrittura creativa nelle scuole medie e superiori di Milano. Ciao Marta. Ciao a tutti, grazie dell'invito. In questa edizione di Pordenone Legge lei parteciperà assieme a Pier Domenico Baccalario alle premiazioni del concorso Carautore Ti Scrivo, rivolto a tutti i ragazzi delle scuole secondarie di primo grado che potevano inviare in forma di lettera delle recensioni dei vostri libri. In particolare il libro che i ragazzi hanno dovuto recensire è Mustang. Come è venuta l'idea per questo libro e quanto tempo hai impiegato per scriverlo? Allora, dunque, come io racconto sempre quando vado nelle scuole o quando andavo prima del Covid di persona, quando insomma tengo i collegamenti con le classi, quando mi viene fatta la domanda dove hai preso l'idea, io rispondo sempre che l'idea purtroppo non mi cade dal cielo tipo lampadina che si vede nei fumetti di Topolino, ma faccio sempre do sempre questa immagine, cioè l'immagine di una lasagna. Cosa vuol dire? L'idea nasce da un insieme di suggestioni, cose che ho visto, che ho letto, che ho vissuto, in cui mi sono imbattuta, che nei mesi o in questo caso negli anni si sovrappongono come gli strati di una lasagna e poi alla fine la lasagna a un certo punto è pronta per essere cucinata. Insomma, che anche questa seconda parte richiede il suo tempo, però nel caso di Mustang quindi è stato un insieme di elementi che si sono uniti insieme. Allora, alla base di tutto c'è il mio amore per un bellissimo libro che si chiama Radici di Alex Haley, che ho letto tra la terza media e la quarta ginnasio, che parla dello schiavismo. Adesso la faccio breve, non mi dilungo troppo. E quello è stato però il primo mattoncino che mi sono portata dietro poi per più di 20 anni, che a un certo punto mi ha fatto dire io devo in qualche modo parlare di questa cosa. Poi è subentrato l'amore per i cavalli, è subentrato il mio amore per la storia, il mio interesse per la storia, in particolare per il 1800, perché trovo che sia quello del 1800 un periodo interessante, nevralgico, non solo per l'America, per gli Stati Uniti, che ancora non erano Stati Uniti, ma anche per l'Europa e per tutta una serie di cambiamenti che si sono messi in moto, appunto i cavalli, il mio amore per gli animali e quindi a un certo punto anche il rapporto tra uomo bianco e nativi americani, quindi insomma, a un certo punto, come dicevo prima, gli stati di questa lasagna sono sovrapposti e a un certo punto ho deciso di cucinarla, quindi in breve un po' di spunti e ispirazioni ve li ho elencati, ecco. Quindi, in sintesi, quanto c'è di lei e delle sue esperienze nei libri che racconta? Allora, a una prima occhiata molto poco, perché sono tendenzialmente ambientati in un'epoca che non è la nostra, trattano tendenzialmente di persone molto più giovani, perché ho quasi 40 anni, i miei protagonisti tendenzialmente ne hanno 13-14, molto spesso sono maschi, ma non solo, però tendenzialmente è vero che sono protagonisti maschili. In realtà in ogni libro c'è un piccolo pezzettino di me, in questo caso per esempio sì è vero il mio amore per gli animali, però per esempio una piccola esperienza legata alla visione di alcune interviste, assolutamente casuale, non so cosa io stessi cercando su internet, io sono una grande ricercatrice, mi perdo spesso in internet, cerco informazioni e poi finisco a trovare tutt'altro, mi sono imbattuta in una serie di interviste, questo non l'ho mai raccontato tra l'altro su Mustang, una serie di interviste fatte a nativi americani legati al Columbus Day, che è il giorno in cui in America si festeggia la scoperta, insomma si festeggia Cristoforo Colombo, e mentre metà della popolazione festeggia, anzi più della metà della popolazione festeggia, per i nativi americani Cristoforo Colombo viene associato a emozioni assolutamente negative, e anche la visione di queste interviste molto toccanti, tra l'altro devo dire, è stata incamerata nella mia mente e poi l'ho tirata fuori per Mustang.
Grazie mille. E dei diversi libri che ha scritto, qual è quello a cui è più affezionata? Ah, questa domanda me la fate sempre, ma non si può dire, perché una mamma ama tutti i suoi figli. No, allora, insomma, ogni libro è una piccola creatura a sé, quindi ci mancherebbe. È evidente che Nebbia, avendo vinto il premio Strega, avendomi dato la possibilità poi di entrare in contatto con tantissimi ragazzi, con tantissime realtà anche molto diverse fra di loro, ha un posto sicuramente particolare, poi anche dedicato ai miei due cani. Forse credo sia il mio unico libro con una dedica fatto per i miei due cani, Nebbia, quindi sicuramente ha un posto particolare, però anche Mustang, proprio perché tratta dei temi che mi porto dietro, come dicevo prima, da più di 20 anni, ha sicuramente la sua importanza. Però amo tutti i miei figli, dai. E come ha iniziato a scrivere? Quanto tempo fa e perché? Ti riferisci a Mustang o in generale? In generale, come si è possibile? Allora, io ho deciso che avrei fatto la scrittrice a 8 anni, lo racconto sempre perché me lo ricordo benissimo, al termine della lettura di un libro che si chiama Ascolta il mio cuore di Bianca Pizzorno, che poi è rimasto uno della mia infanzia, ma poi del mio cuore, che mi sono trascinata per tutta la vita. Quindi avevo 8 anni, ho finito di leggere Ascolta il mio cuore, l'ho chiuso, ho guardato i miei genitori e ho detto: mamma, papà, io voglio fare la scrittrice. E quindi diciamo che durante la mia infanzia ho scritto, riempivo quadernoni, all'intervallo io scrivevo, i miei amici giocavano a rincorrersi e io scrivevo. Poi questo sogno l'ho un pochino accantonato, perché quando è arrivato il momento di decidere un po' cosa fare, in realtà poi ho preso una strada completamente diversa, tant'è che io sono laureata in architettura in modo del tutto inspiegabile. Però questi 5 anni di architettura, che non ho amato, non perché sia una brutta facoltà, ma perché non era la mia facoltà, mi hanno fatto capire che io dovevo quantomeno provare a fare la scrittrice. Avrei potuto fallire, ma ci dovevo provare. E ci ho provato. Sono arrivati tantissimi no, lo racconto sempre ai ragazzi, tantissimi no, giustamente erano dei no meritati, ci mancherebbe, io non mi sono mai scoraggiato, ho continuato a scrivere, a mandare le mie proposte, e poi a un certo punto, insomma, la strada si è aperto un piccolo spiraglio e ho iniziato a fare questo lavoro, però insomma è stata sicuramente la determinazione, diciamo, che ha giocato un buon ruolo. Ecco. E qual è il suo sogno nel cassetto? Penso che dopo aver vinto il premio Strega, diciamo, è l'obiettivo di molti scrittori. Lei che l'ha vinto, ha un altro sogno? Guarda, io scrivo per ragazzi per un motivo molto semplice, perché mi ricordo bene l'emozione che provavo quando leggevo dei libri alla vostra età e incontravo un bel libro. Adesso avevo 40 anni, se io trovo un bel libro, lo leggo, dico bello, ne parlo magari 5 minuti con qualcuno, poi lo metto in libreria e la mia esperienza di lettura è finita. Quando hai 14, 15, 16 anni, o 10 anche, 11, trovi un bel libro, ti si accende un fuoco dentro. Adesso io non so se tu me lo puoi confermare, se anche per te è così, per me era così, si accendeva un fuoco dentro e iniziavo a fantasticare, a sognare, mi ponevo degli obiettivi, delle ambizioni: io da grande farò questo oppure non farò questo, devo combattere contro questa cosa, ripeto, mi si accendeva un fuoco dentro. Io questo è quello che voglio fare, cioè questa è la mia, tra virgolette, ambizione, il mio obiettivo. Io voglio accendere delle scintille dentro voi ragazzi, al di là dei premi, al di là delle vendite, carità, va tutto molto bene, anzi ben vengano, ci mancherebbe, però se alcuni di voi tra 60 anni racconteranno ai propri nipoti: sai che il nonno ha fatto questa cosa o ha intrapreso questa attività perché 60 anni fa ha incontrato questa scrittrice o ha letto il libro di questa scrittrice, in qualche modo mi ha cambiato la vita, ecco, per me io ho già vinto, quindi questo è il mio obiettivo, il mio sogno. E infine, qual è un consiglio che darebbe ad un giovane ragazzo che vuole diventare uno scrittore? Tanta pazienza, no? Allora, un consiglio molto che può sembrare banale, ma non lo è, perché spesso non lo si fa, perché si cerca un po' di accontentare o di capire cosa va di moda. Scrivete di quello che vi interessa. Per quanto banale vi possa sembrare, perché sicuramente altri prima di voi ne hanno scritto, se voi scrivete col cuore, questo cuore ai lettori arriverà. Se voi scegliete un argomento poi in modo un po' casuale, perché appunto va di moda, perché vi sembra che possa vendere, perché vi sembra che un editore possa essere interessato, sicuramente ci sarà qualcosa che non funzionerà. Per esempio Nebbia parla, lo sapete, parla di voi, non tutti per carità, parla dell'amicizia tra un ragazzo e un lupo, e credo che di libri in libreria con protagonisti un ragazzo e un animale ce ne siano a bizzeffe. Io credo e spero che il motivo per cui Nebbia sia arrivato così bene ai lettori, perché si capisce che per me questo ha un significato particolare, perché nasce dall'amore che io provo per i miei cani, per gli animali in generale,
e quindi evidentemente sono riuscita a riversarlo nel libro. Quindi il mio consiglio è questo: scrivete di quello che veramente vi interessa, perché sicuramente lo farete con passione e la passione tendenzialmente arriverà. Grazie mille. Ricordiamo ai gentili ascoltatori che Marta Palazzesi assieme a Pierdomenico Baccalario sarà ospite a Pordenone Legge giovedì 16 settembre alle ore 10 all'auditorium dell'Istituto Vendramini e in contemporanea sulla piattaforma Zoom per le premiazioni del concorso Caro Autore Ti Scrivo. Il programma completo sarà fruibile sul sito www.pordenonelegge.it e potrete riascoltare questa intervista sul sito www.radiomagica.org. Grazie mille, alla prossima. Grazie.